E infine abbiamo l'oro Che carini È difficile anche raccogliere le loro cacchine Perché sono Ah bestie anche se le raccogliene lì ti arrivano le radiate Guarda le facce che hanno fame Muoiono di fame Eccolo Guarda le manette che ci ha dato Ehi ragazzi come va? Io sono Ferinichi E io sono Steph E che sei giocatore ma Slime Rancher con un nuovo episodio E con una bellissima sorpresa Perché abbiamo letto meglio la patch E abbiamo scoperto che ci manca ancora uno slime da trovare E sai qual è? Il Lucky Slime Ovvero lo slime fortunato Sai per quale motivo? Perché? Perché è attratto dal denaro Come te quindi? A che centro io? Anche tu sei una money grabber Allora ti devo spiegare bene la storiellina di questo slime Ok va bene sentiamola So che è simile al Tubby Slime Quindi gli slime a forma di gattino Esatto bravo Ti ricordi tutto Sei molto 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 preparato Ho studiato tutta la Slimepedia E so Ti ho studiato tutto E so che avrà una monettina nella fronte Ed è un po' come il Gold Slime Ve lo ricordate? Quello che trovavamo ogni tanto Solo che dicono che è meno raro da trovare Quindi dovremmo riuscire a trovarlo con più facilità Ok figo Quindi dobbiamo cercarlo Assolutamente Ma prima ci buttiamo di sotto Eh? Hai avuto paura? Di nuovo Non solo sei cascato giù la volta scorsa Lo vuoi rifare di nuovo? La scorsa volta mi hai spinto tu Loro non l'hanno vista dalla webcam Ma mi hai mostrato il mouse E mi hai fatto cadere Guardate dove arriva il mio braccio Neanche nella sua webcam si vede Come avrei potuto fare una cosa del genere Io non lo so In ogni caso io ho una sorpresa per te Tu hai fatto la sorpresa Chi ci segue io la faccio a te Ok? Non mi piacciono le sorprese Lo so Ho stravolto tutto il ranch Ho rifatto tutto il ranch Perché mi dava fastidio Era disordinato Quindi ho preso E ho messo tutto in ordine Cosa vuol dire? Ho cambiato la disposizione di tutto Ho ammazzato anche tutti gli slime Ma vabbè Quello non importa Sei pronta a fare il tour? No Perfetto Allora Andiamo Iniziamo da questa parte Allora abbiamo un recinto vuoto Perché poi ci sono delle cose Che voglio far fare a te Perché vuoto? Voglio farti decidere almeno qualcosina Perché comunque è il ranch Stere Niki Non è il ranch Steph Ah quindi prima cambi tutto Poi decidi di interpellarmi Brava Funziona così Capito? In ogni progetto di lavoro Cos'hai combinato? Allora questo è un errore No questo è un errore Ok ti ho dimenticato la metafori Fai finta di non aver visto nulla Ok ok Hanno trovato uno spiraglio Sono usciti Vabbè hai migliorato i recinti Sto vedendo quello Questo era già tappato Non mi ricordo neanche più Guarda sinceramente Allora no forse era già sistemato Però guarda la musica Vedi è molto bellina Mi hai messo la musica E tu hai preso tranquilli? Sì perché loro sono i miei preferiti Quindi gli ho donato la musica Per farli felici E poi è un po' un controsenso Perché tu odi il miele Però i tuoi preferiti Sono gli slime al miele Hai ragione ma sono dettagli No allora ragazzi Ma perché siete ovunque? Ma Ah c'era il cibo Vedi sono usciti Hanno fame Sono usciti Per il cibo E dagli qualcosa da mangiare Poveracci No mangiano dopo Dove sono finiti quelli che esplodono? Li ho spostati Anche qua guarda C'è già la casa di musica pronta Qua deciderai tu cosa mettere Ok Poi abbiamo qui Quelli dell'acqua Che sono aumentati a 6 Perché stanno negli angoli? Non l'ho capito Si odiano secondo me Stanno ognuno per i fatti sui Come mette vedi? Li capisco Li capisco Lontani Perché non vogliono stare vicini Anche se poi sono a 2 a 2 Fanno troppo ridere Abbiamo litigato Perché devono avere gli angoli È questione di angoli Vedi che secondo me vogliono Allungare la piscina Che li spingono La verità è che secondo me Cercano di evadere Perché non stanno bene qua Ma vabbè Vabbè Aspetta Gli diamo un po' di acqua Perché tu non l'hai notato Ma abbiamo un nuovo slot Apposito per l'acqua Uh Bello questo Così ci possiamo fare la doccia Guarda Ok adesso ci mette un po' La gravità è un po' strana Sto posto Perfetto Siamo pronti a continuare il nostro tour Dopo esserci fatti una bella doccia Quindi praticamente Qui c'era il magazzino L'hai tolto Esatto E c'è un altro di questi Forse qua manca la musica Sì questo è un po' per Quelli un po' per Più sui gatti Capito Senza la musica Quelli che non hanno bisogno di musica Esatto E quindi praticamente Stanno facendo una torre Hanno fame Poverini lasciamoli in pace Praticamente questa parte Adesso è diventata Una parte degli slime carini Ok Quindi Vuoi fare il razzista Tra gli slime Abbiamo capito Esatto Siccome è la zona più carina Delle tre Ho pensato Mettiamoci tutti gli slime carini Miele Acqua E poi potrai scegliere Gli altri due tu E sono già pronti i recinti Ok Ti piace Quelli fortunati purtroppo So che non si possono catturare Però se li nutri Ti danno un sacco di soldi Quindi è un peccato Non poterli avere qui Perché sarebbero stati carinissimi Ci accontentiamo dei soldi E quei 15 Saranno quelli brutti Come funziona Allora No in realtà Poverini I miei altri preferiti Perché sì Ci sono preferiti E preferiti Sono loro Li sottovaluto sempre Ma Quanti li hai messo Sono troppo bellini Sono circa 15 Di ogni specie Sono stato preciso Ah quindi sei andato anche a raccoglierne altri Sì perché ho ammazzato tutto Tutto quello che tu ricordi è morto Perché? Perché dovevo spostarli Non avevo un piano veloce Quindi ho ammazzato Ho cambiato direttamente Cioè non solo avevo distrutto le lucere Le abbiamo ammazzate la seconda volta Sì Va bene Va bene I gattini I gattini Mi sono sembrati assaltanati Per un attimo Vedi doppio recinto Molto carino E sì hanno tutti fame Hanno tutti fame E quindi praticamente vedi Quelli sono i quattro più belli Qua ci sono gli altri due molto carini Capito? Sono comunque vicini Anche se in cambio zona Vedi sono separati da questo bel recinto Vedi? Così Questa staccionata Mi ricordo che qui c'è la frutta Non riesco più a orientarmi Ok Poi abbiamo Qua abbiamo le verdure Hanno affiato tutto Per essere precisi Qua ci sono le barbabietole Ah no barbabietole E qua invece c'è la nuova verdura Che faremo vedere appena esce fuori Ah no guarda Ne abbiamo una da mostrare Che si chiama Oka Oka Guardate quanto è carina È troppo bellina Se non ho quattro patate attaccate assieme Un po' gialle Esatto se non ho patate È un po' rosse Però è carina Oka Oka Perfetto E questa sai chi la mangia? Chi? Il Radiant Slime Uh quindi sono apposta per loro? Sì Per quando li avremo? No ce li abbiamo già Perché per farmi perdonare Li ho recuperati E li vedo entra un po' Hai recuperato quindi tutto quello Che la volta scorsa avevi perso cadendo Esatto Guarda sei quasi perdonato Quasi perdonato Perché questo è stato un bel gesto Poi allora andiamo avanti Abbiamo due cose di galline Io ancora con le galline Non ho capito bene Perché Continuano a non fare figli Cioè io vedi ho fatto due recinti diversi Perché qua abbiamo Sono diverse Qua abbiamo le Brian E qua abbiamo Le Stoni Esatto Poi vabbè ci sono un po' di rostoro in mezzo Perché non sapevo bene dove metterli I maschi alfa del recinto Esatto Però non fanno nuovi eredi Non lo so Quindi Per adesso i recinti Lasciali così Sono carini e basta Loro sono tranquilli Va bene così E invece qui Abbiamo i mango E I chiu berri I chiu berri Brava non mi veniva Guarda Quindi qua la frutta Esatto Quindi vedi così Questi sei sono Carne Verdura E frutta Ti dice sei impegnato Moltis ci ho messo un'ora Ci ho messo un'ora a fare tutto per Bellino Vero? Devi ammettere che ho fatto una cosa carina È carino È carino Grazie Non Bellino ma carino Perché è un po' sotto a Bellino Non bisogna capito Darti troppi complimenti Che sono ti monti la testa Ultima zona Guardali E vedi già il radio in lontananza Mamma mia la luce che fa Allora Abbiamo qui questo Guarda c'è una sorpresina Ti darò l'onore L'ho trovato L'ho trovato mentre raccoglievo di nuovo tutti gli slime Avrei l'onore di metterlo tu nella macchinetta per i soldi Col pensiero perché non arrivo nel tuo modo Esatto Però vabbè diciamo che l'energia è la mia Vabbè Lo iniziamo a prendere Ok Poi Come l'altro che avevi perso Questo è vuoto perché aspettiamo le prossime pace Hai finta di nulla? Con le patch aggiungono qualcosa E ce l'abbiamo pronto Ok Io ti accuso E tu continui a spiegare Sì Allora Ecco quelli che Ma perché li hai messi al buio? Perché sono brutti Brutti e cattivi Allora le luciole stanno meglio al buio Le luciole stanno meglio al buio E quindi li ho messe qua Avevamo le luciole a gattino però Ma sono morte Per la precisione Le ho prese e buttate in mare Prese precisi Ma dai Questo è il loro destino Poi Quelli che esplodono Ok Ho provato a mettere la musica Vedi che c'è la musica Però non si calma Sono arrabbiate la stessa Sono come me Non c'è modo di farmi Di farmi calmare Neanche guarda Pregando in tutte le lingue Ci ho provato in tutti i modi Niente Anche se mi viene da mangiare costante Niente Loro continuano ad esplodere Si divertono così Secondo me la musica Allora L'hanno messo metal E pogano di brutto Esplodendo E infine Abbiamo l'oro Che carini È difficile anche raccogliere le loro cacchine Perché sono Ah beh sì Anche se le raccoglie Lì ti arrivano le radiate Guarda la faccia che hanno fame Muoiono di fame Allora Ora che hai messo slime nuovi Stanno tutti morendo di fame A questo non ci hai pensato Che dovresti dare da mangiare Un po' a tutti E il fatto è che È difficile dare da mangiare A tutti assieme Ho visto che la verdura Era ancora In fase di coltivazione Quindi Poi com'è pronta Sfamiamo un po' tutti Anche loro hanno la musica Ma non mi sembra molto Speravamo che le radiazioni Si calmassero Ma niente Non c'è verso Neanche per loro E quindi stanno segregati al buio Perché Appena l'abbiamo vista Adesso al buio Ma cosa ci si può fare Perché rimane un po' Capito Un po' nascosta Invece è bellino a mettere questi Ma anche perché Se noti Le lucciole E quelli che esplodono I radiant Fanno un po' di luce Stavo per dire proprio quello Che questi messi tutti assieme Tendono a fare luce E quindi almeno diventa Un po' più allegro Nella sua Tenebrosità Ah bella parola E l'ho inventata Perfetto Devi ammettere una cosa Ho migliorato Il recinto C'è il renchester e il nichi Si si è più carino E più carino Piace anche a me E come sempre Troviamo il nostro amico Cioè io non ci credo Che non troviamo Il lucky slime Ma troviamo sempre Il golden flort Ma sai che credo Io avevo Mezzo ammazzato Perché Perché come l'ho colpito Col rostore È volato di brutto Penso di averlo fatto cadere In acqua col pendolo Guarda No ma poi Sparisce Sparisce Ma deve sapere volare Mi rimarrà il dubbio Comunque vogliamo trovare Il suo fratello Non ce ne fregava nulla Di trovare un altro Cosa di gold Fa piacere Fa piacere Oh certo 400 monettine così Mica ti fanno schifo Però vogliamo Il lucky slime Dove diavolo è Lo stiamo cercando Da tantissimo Ragazzi perché può spanare In tutte le zone E ancora nulla Continuiamo a cercare Però non ci arrendiamo Eccolo Eccolo Oh mio dio Mangia Guarda le monete Che ci ha dato Ma Come vedete Non scompare Esattamente come quello di gold Ma salta da una parte all'altra Lo puoi raggiungere Lo puoi raggiungere No Come no Dai Però posso cercare di colpirlo Con delle galline Era là no Eh sì L'ho visto saltare lì Ma scusa Ma non ci ha dato nulla Ma tutte quelle monete Che sono cadute Scusa Eh non lo so Ma anche dalle ceste Cadono monete Ma poi noi non le possiamo raccogliere Io Allora Ho letto Nella Nella wikipedia Di Slam Lo vedi Lo vedi No quella è la gallina Ah Mi sembrava lo stesso colore L'abbiamo perso Ma è già scappato Cioè Dovevo ricercarlo Per vederlo 20 secondi Visto che abbiamo ricevuto Una delusione Per modo di dire Perché era carino Però è rimasto troppo poco tempo con noi Secondo me Sai che cos'è Che appena gli dei da mangiare Scappa via Quindi saremmo dovuti rimanere Un pochettino più calmi Esatto Guardarlo bene E poi dargli da mangiare Non siamo riusciti però A trovarlo di nuovo Quindi Sfameremo questo ciccione Esattamente E vediamo cosa ci dà Abbiamo un esercito di galline Mi fa un po' pena Ma Però è troppo carino Mi sono confuso È vegetariano E abbiamo Circa 70 galline Tra le mani Scusa un attimo Sì Ma quelli che ne abbiamo in base Non mangiano carne No Sono i gattini Che mangiano carne Io Anche io confondo Ci siamo confusi in due Siamo due tontoloni Eh Possiamo solo Salutarlo Ciao Aspetta Li facciamo il bagnetto Tieni un po' di acqua Ok Accontentati dell'acqua Non esplodi No Solo delusioni Oggi Ma è una gioia Proprio niente Anche se poi Devo dire che Abbiamo ritrovato Un golden slime E comunque Il lucky slime Siamo riusciti a trovarlo Di certo non è male E soprattutto Adesso abbiamo Il ranch Più carino Di tutto il gioco Ce n'è solo uno Di tutta youtube Addirittura No non lo so Non lo guardate Il ranch di chiunque Però scommetto Che il nostro È davvero davvero carino No infatti Ho fatto un ottimo lavoro Esatto Ovviamente ragazzi Aspetteremo la prossima Pace per fare Un altro episodio Abbiamo visto Che c'è una mezza notizia Esatto Anche se poi siamo entrati Faceva errore Pagina rimossa Quindi probabilmente Qualcosa che hanno Messo per sbaglio O magari adesso Non vogliono ancora dire E soprattutto Abbiamo trovato Una porta Che è da aprire Con una slime key Quindi sicuramente Hanno intenzione Di aggiungere Una nuova zona Esatto Quindi non vediamo l'ora Speriamo che magari Una o due settimane Massimo E arriva In ogni caso L'aspettiamo Più che volentieri E continueremo così Con questo gioco Abbiamo fatto un achievement E stiamo andando fermi Continueremo così Con questo gioco A fare Un video Ogni uno Due tre video Massimo Ogni volta che esce Appunto una patch Beh ragazzi Video faceva così Se vi è piaciuto Lasciateci un bel like E se la prima volta Che vedete il nostro video Potete considerare L'idea di iscrivervi Per non perdermi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao ciao